vieni santo spirito vieni e rompa il tuo amore con la ricchezza della sua fecondità diventi in me sorgente di vita la tua vita è mortale ma come presentarmi a te senza rendermi totalmente disponibile doce aperto alla tua effusione signore parlami tu cosa vuoi che io faccia sto attento al sussurro leggero del tuo spirito per comprendere quali sono i tuoi disegni per aprirmi la misteriosa invasione della tua misericordia aiutami a consegnarti la vita senza domandarti spiegazioni è un gesto d'amore un gesto di fiducia che ti muova a irrompere nella mia esistenza grazie a tutti